Coraggio su, rialzati a una piccola ferita Vai avanti anche se brucia quel taglietto sulle dita Scolciature, scottature, mai arrenderti Riprovaci, riparti e poi sottenti Connettivina Bio, a base di acido ialuronico Favorisce la rigenerazione della cute, accelerandone la guarigione Anche Connettivina Cerotto E-Tech e Connettivina Silver Plus Spray Sono dispositivi in ADCCE Leggere attentamente le avvertenze o le istruzioni per l'uso 60 anni di esperienza per la tua pelle Fidi a farmaceutici Fidi a farmaceutici Fidi a farmaceutici